Noi siamo figli del mito, che non è un'allegoria filosofica. Tutto il pensiero occidentale è nutrito dal mito, dalle leggende. Le nostre azioni quotidiane, i nostri amori o disvalori che siano. Il nostro DNA di siciliani è l'impronta di un mito che ci fa forti nella sventura. Ad ogni luogo sono legate storie o leggende, di quelle che un tempo venivano tramandate oralmente tra i contadini, di generazione in generazione, e che una volta erano raccontate dai nostri nonni per ingannare il tempo, con lo scopo di mantenere viva la memoria di quei racconti popolari gelesi. Come il lago Biviere. La storia di un amore impossibile. C'era una volta un ricco possidente che viveva con la sua famiglia nella zona di Manfria. Oltre ad essere benestante, aveva come figlia una fanciulla dalla bellezza sorprendente. I suoi folti capelli incorniciavano il suo viso angelico e la sua figura era delicata e aggraziata. Dall'altra parte della città di Gela vi era invece una famiglia che si dedicava alla pastorizia. Un giorno la bella e nobile fanciulla udì una melodia provenire dalle campagne. Tempo dopo la ragazza riuscì a vedere che a suonare era un bel giovane, intento a pascolare il suo gregge mentre suonava lo zufolo. A quel punto la donzella, prima di andar via, decise comunque di salutare la sua nuova conoscenza. E da quel momento, ogni volta che giungeva il pomeriggio, i due si incontravano e si deliziavano con la compagnia l'uno dell'altra. Poco dopo sbocciò l'amore, ma un giorno come tanti, i giovani innamorati furono sorpresi dal padre di lei, che divenne furibondo. L'uomo infatti non poteva sopportare che la sua splendida figlia contaminasse la sua stirpe unendosi da un comune popolano. I ragazzi furono relegati in una fossa sotterranea, ma nonostante il tempo passasse non volevano saperne di rinunciare a quel legame così forte. Il padre allora, senza pensarci due volte, decise di sterminare la famiglia del pastorello. I genitori morirono, ma gli altri figli riuscirono a fuggire. Tuttavia il tentativo di fuga fu inutile. Gli aguzzini li trovarono e li uccisero. Tutto quel dolore fece piangere a dirotto gli angeli, le cui lacrime si riversarono in un bacino, appunto il lago Biviere. Ancora una volta la leggenda si colora di tinte forti, troppo forti, dove l'odio regna senza rivali. Eppure da questo stesso odio la tradizione gelese ha saputo far sprigionare qualcosa di positivo. La leggenda del lago Biviere, infatti, è un altro esempio di amore imperituro che travalica i secoli.